Dottore. Bentrovati, buongiorno telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. Entriamo in diretta anche per questo venerdì 15 dicembre per aggiornarvi su tutti i fronti della cronaca, dell'attualità e della politica. Vi dico già che ci occuperemo particolarmente di furti perché se ne stanno registrando tanti, alcuni eclatanti, come quello che la notte scorsa ha interessato il centro di Treviso. C'è stata una spaccata eclatante da Loschi, è un negozio molto noto. Andremo poi anche a Mestre, anche qui c'è stato un furto eclatante nelle modalità. Insomma, è un racconto continuo quello che vi stiamo facendo, un vero e proprio stillicidio. Però la vedo già pronta, perfetto, la nostra Anna De Roberto dal cuore, dal salotto buono di Treviso, per raccontarci di questa spaccata davvero clamorosa. Anna, buongiorno. Sì, Cristian, buongiorno. Il cuore di Treviso, hai detto bene, nel senso che in realtà noi siamo qui da circa mezz'ora e c'è un via vai continuo di persone, di clienti che si fermano qui davanti a questa vetrina, chiedono addirittura a noi che cosa sia successo, perché Loschi è un negozio del centro storico di Treviso, un negozio storico perché ha oltre 25 anni di attività. Siamo in via Martiri della Libertà, a pochi passi c'è Piazza Borsa, alle nostre spalle c'è Piazza dei Signori, quindi potete immaginare davvero il cuore del centro. Che cosa è accaduto? Che questa notte intorno alle 5 un'auto è arrivata da via Martiri della Libertà e facendo retromarcia ha sfondato, letteralmente sfondato, la vetrina. Allora, questa è una vetrina antisfondamento, guardate lo spessore del vetro, vediamo se con la nostra Francesca Pezzo riusciamo a farvi vedere questa, ecco, vetrina antisfondamento. Poi qui c'era una parete di cartongesso perché qui c'erano dei manichini con ovviamente dei capi in esposizione. Cosa hanno fatto? Sono entrati, hanno sfondato il muro di cartongesso e in quel momento è suonato l'allarme con i fumogeni, quindi sono riusciti in pochi minuti a sostare soltanto nell'area interna. Vediamo se riusciamo a farvi vedere, questo è proprio l'ingresso del negozio. Hanno portato via borse e scarpe che erano in esposizione proprio qui all'ingresso, ovviamente di valore. Loschi vende merce di marca. Sono entrati nell'altra vetrina, quella che è qui accanto, quindi hanno fatto le due vetrine, hanno portato via tutte le cose che erano qui nel dispenser e poi sono scappati. Quindi in realtà è stato un colpo riuscito solo in parte, perché si tratta di un negozio di 3 piani. Obiettivo probabilmente portare a casa questi capi di abbigliamento di alta marca, soprattutto borse, per poi evidentemente venderli su internet. Noi abbiamo appena parlato con la responsabile, che si è detta profondamente provata, quasi scioccata. Dice che insomma da diverso tempo la sera, quando chiude e esce da questo negozio, nonostante si trovi in centro, non si sente sicura. Non aveva voglia di parlare, per cui l'abbiamo lasciata lavorare. Questa mattina il negozio resta chiuso, aprirà al pubblico soltanto nel pomeriggio. Centinaia di euro di danni evidentemente, perché appunto la vetrina è completamente divelta, ma poi c'è anche la paura. Dicono non è mai accaduta una cosa di questo tipo. Treviso sta diventando come le grandi città in cui che possono fare gola ai ladri. Noi qui con me abbiamo Giancarlo Pupin, che è fiduciario dell'Ascom, quindi l'associazione che riunisce i commercianti del centro storico, e con lui pochi minuti fa appunto si diceva era una vita che non capitava un colpo di questo tipo così grosso e così nel cuore del centro storico della città. Beh, una cosa del genere normalmente si vedevano sulle gioiellerie più che altro che su negozi di abbigliamento o calzature come questo, ed è veramente una sorpresa onestamente. Cosa fanno i commercianti per tutelarsi? Voi insomma avete le vostre telecamere, anche qui c'era un sistema d'allarme con i fumogeni. C'è secondo lei la necessità, l'esigenza, l'urgenza di fare qualcosa in più
non solo alla luce di questo, ma anche alla luce delle feste, col grande afflusso di gente che arriva in città? Diciamo che fino ad oggi non abbiamo avuto la necessità e neanche il desiderio di dover fare una cosa del genere. Diciamo che Ascom si sta anche impegnando, anche con Progetto Giovani, anche in collegamento, in contatto con la prefettura, per cercare di arginare quello che è la problematica sentita più che altro dal tessuto, dai ragazzi giovani appunto che stanno con Sant'Andrea e quant'altro. Noi ci colleghiamo, cioè ci proponiamo più che altro di risolvere questo tipo con collaborazioni e quant'altro. Questi sono episodi singolari e che onestamente in questo preciso caso sembra assolutamente esterno da tutto quello che poteva essere vissuto, conosciuto fino ad oggi. Ecco perché vogliamo ricordare, Cristian, ai telespettatori che qui siamo adiacenti ai giardinetti Sant'Andrea, i famosi giardinetti Sant'Andrea, siamo vicini a via Fiumicelli, la via attenzionata dalla polizia locale perché è stato teatro soprattutto nel weekend, sabato e domenica pomeriggio, di episodi come dire tra giovanissimi, famosi scontri con le baby gang, quindi in questo Ascom è stato particolarmente impegnato. Giovani in Centro che ha chiesto ad Ascom proprio quelle che possono essere le idee e qualche consiglio per cercare di arginare questo fenomeno, anche se in realtà i commercianti sono soggetto passivo in questo, ovviamente non riusciamo a fare chissà quanto, però la nostra posizione, la nostra idea, le nostre opinioni sono ascoltate. Ecco Cristian, allora commercianti provati, questo è proprio il termine che hanno utilizzato, il titolare Loschi ha già fatto denuncia presso il comando provinciale dei Carabinieri questa mattina, non vuole esporsi nemmeno lui, non vuole parlare, stanno cercando di ritornare alla normalità, quindi di riallestire il negozio all'interno così per come sarebbe dovuto essere pronto questa mattina per i clienti. Siamo sotto le feste di Natale ed è accaduto questo questa notte in centro storico a Treviso. Vi facciamo rivedere la vetrina, guardate, è completamente divelta. Se hai altre domande, Cristian, siamo a disposizione. Anna, solo una riflessione che vorrei condividere con te. Di furti ne raccontiamo tanti, troppi, in questo periodo poi non ne parliamo. Però questo è particolarmente violento nelle modalità, nella storia recente, negli ultimi mesi, perlomeno a Treviso città, non ci sono casi del genere. E poi per fare un colpo di questo tipo serve premeditarlo, serve prepararlo. A entrare in azione è stata una banda quasi sicuramente di professionisti. Sì, tra l'altro sicuramente numerosi, più di 3, perché per riuscire davvero in pochi secondi a portare via così tante cose sicuramente erano in tanti, premeditato, auto sarà stata rubata anche perché ci sono fior di telecamere qui come ce ne sono proprio nel cuore del centro storico, quindi l'auto che ha fatto irruzione alle 5 del mattino in città è stata sicuramente intercettata dagli occhi elettronici del comando della polizia locale, quindi probabilmente sarà stata un'auto rubata come avviene in questi casi quando le auto vengono utilizzate come ariete per sfondare le vetrine. Quindi ecco Giancarlo, le faccio quest'ultima domanda, questa modalità così efferata, così forte, no? Lo sfondare una vetrina, non eravamo abituati a cose di questo tipo. Treviso non conosceva queste modalità. Mi dà tanto l'idea che possa essere un furto su commissione, perché per fare una cosa del genere il rischio è altissimo, anche essere in qualche maniera bloccati, visti. Quindi c'è dietro una banda organizzata. Sicuramente qualcosa c'è, ma è la mia opinione, è una cosa completamente nuova, diciamo, qua a Treviso. E ripeto, normalmente lo si vede nelle gioiellerie, dove con poco ci si intasca tanto. Cristian, noi da Via Martiri della Libertà vi restituiamo la linea. Poi Anna torneremo a collegarci con te perché ci devi raccontare ancora tante cose che riguardano Treviso, in particolare sempre i temi della sicurezza. Vi dicevo, nord-est bersagliato dai ladri, non è certo una novità, ma questo modus operandi inquieta. Ci spostiamo a Mestre con la nostra Anna Maria Parisi. Anche Anna Maria Parisi ci deve raccontare un fatto eclatante.
Ennesimo tentativo di spaccata nel cuore di Mestre, nel negozio di arredi e accessori per la casa Esposti. Con me la titolare Deborah Esposti. Il fatto 2 notti fa, e abbiamo visto gli operai al lavoro poco fa, ecco, alle sue spalle stanno ancora intervenendo per ripristinare la vetrina completamente scardinata da vandali, balordi, non sappiamo chi siano stati, con il tombino, con la tecnica del tombino. Sì. Che risveglio è stato l'altro giorno, Deborah? Beh, non tanto carino, in effetti. Ieri è stata una giornata abbastanza complicata, però insomma siamo riusciti a ripristinare tutto. Questa mattina gli operai sono intervenuti, erano in 4 e sono riusciti a cambiare la vetrina, insomma a ripristinare tutto per questo difficile periodo natalizio. Ecco, la vetrina è proprio questa alle sue spalle, dove vediamo c'è la scala con ancora per terra gli attrezzi degli operai che hanno terminato da pochissimo le operazioni per la nuova vetrina antisfondamento, perché la vetrina che è stata sfondata a sua volta era una vetrina di quelle pesanti. Bisogna assolutamente, perché purtroppo questa tecnica vedo che è molto diffusa. Probabilmente sono semplicemente degli sbandati che cercano di racimolare qualche soldo e cercano di entrare. Fortunatamente la vetrina ha retto e così non ci sono stati ulteriori danni per nessuno, insomma. Grazie non sono a Dio. Entrati, no. Non hanno preso niente? No. Però tanti i danni, diceva. Beh sì, i danni e le difficoltà, insomma, in questo periodo non ci voleva. Ecco, il fatto è che desta un po' di, come dire, scalpore, perplessità e stupore è che proprio accanto a noi, dietro di noi c'è Piazza Ferretto, quindi siamo nel cuore di Mestre, ci sono delle telecamere, però queste telecamere che sono direttamente collegate con la Smart Control. No, non è così. Non è questa è una telecamera unicamente per controllare gli accessi ZTL. Quindi è collegata con la Smart Control Room della polizia locale solo per fare cassa. Scatta il frame solo per dare le multe. In sostanza sì. Infatti abbiamo chiesto, se possibile, di installarne una per quello che può servire, ma quantomeno come deterrente, con altro scopo. C'è da dire che l'anno scorso, sempre in questo periodo natalizio, c'era stato il raid dei vandali in tutte le casette natalizie che si trovano proprio a 2 passi da noi, e il paradosso è stato che, pur essendoci le telecamere, questi ladri hanno agito indisturbati. Sì, mi hanno detto che non sono riusciti ad avere delle risposte utili a individuare i colpevoli, nonostante le telecamere fossero proprio puntate di fronte a queste casette. Quindi adesso lei che cosa chiede come commerciante? Se si è consultata anche con gli altri commercianti della zona, Deborah? Ma francamente in questo momento non ne ho avuto proprio tempo. Noi cerchiamo di fare tanta luce, questo sì, ed è una cosa che invito a fare tutti i colleghi, nel senso che le spese, è vero, sono tante, spesso si è tentati la sera, quando si chiude, di chiudere tutto, invece lasciare accesa qualche luce in vetrina, oltre che, tra virgolette, essere così una cosa invitante per le persone a passeggio, sicuramente aiuta ad illuminare strade a volte troppo poco illuminate, come questa. Nonostante siamo in centro a Mestre? Sì, certo, nonostante siamo in centro, però ci sono, come vedete, arterie molto frequentate ed altre che lo sono molto di meno, nonostante centrali. Ecco, a 2 passi da noi tra l'altro anche il municipio di Mestre, quindi con l'appello della commerciante Deborah Esposti si rinnova anche la richiesta di avere una città più illuminata, soprattutto qui nel centro di Mestre, e soprattutto di possedere più telecamere che siano direttamente collegate con la Smart Control Room della polizia locale al Tronchetto. Grazie Anna Maria, grazie davvero a te Sandro Ponchio e alla tua ospite, quindi lo vedete, è un
racconto, ahimè, ai noi coerente, che ci porta a toccare varie parti del Veneto, dove i ladri senza scrupoli di fatto stanno entrando in azione, non certo con il favore delle tenebre, nel senso sì con il favore delle tenebre, ma in luoghi frequentatissimi, nel cuore pulsante delle città. C'è poi un altro tema di pubblica sicurezza che ha dominato in questo 2023 anche nelle ultime settimane, quello delle baby gang, delle gang giovanili più in generale. Questa mattina è scattata un'operazione vastissima, forse senza precedenti a livello nazionale, 40 gli arresti, coinvolte anche 3 province venete, Padova, Verona, Rovigo, e da Padova per tutti gli aggiornamenti con Christian Roque Allende c'è la nostra Valentina Visentin. Buongiorno Valentina. Sì, buongiorno da Padova, perché Padova, come Rovigo e Verona, è tra le 14 province italiane coinvolte da questa maxi operazione senza precedenti contro le gang giovanili. Oltre 500 poliziotti impegnati in tutta Italia, tra Arezzo, Bari, Catania, Genova, Milano, Modena, Napoli, Palermo, Pescara, Reggio Emilia, Salerno e appunto Padova, Rovigo e Verona. Sono città che sono state teatro di assalti in questi ultimi mesi da parte di baby gang, e l'operazione ha coinvolto soprattutto e ha riguardato le aree di aggregazione di questi gruppi di giovani che frequentano il mondo dei trapper. Dicevamo oltre 500 agenti coinvolti perché sono tanti gli arresti, 40 persone sono finite in manette, il 25% sono minorenni, quindi età molto giovani, così come ci sono tantissimi giovani tra gli oltre i 70 denunciati di questa operazione, che ha visto anche il sequestro di armi come coltelli, pistole, ma anche tirapugni e il sequestro anche di centinaia di dosi di droga trovate in un caso anche vicino ad una scuola, e tanti contanti, fiumi di soldi, oltre 10.000 euro quelli sequestrati, provento di spaccio. Dicevamo, sotto la lente di ingrandimento è il mondo dei trapper e le rivalità tra queste bande, che spesso hanno creato momenti di tensione. Qui a Padova ce ne sono stati parecchi, con altre indagini della polizia che avevano portato anche già ad altri arresti vicini a 2 trapper rivali tra Padova e Milano. Dunque questi 40 arresti, ulteriori dettagli verranno forniti nel corso della giornata, perché è un'operazione che riguarda veramente tutta Italia e che ha coinvolto 14 squadre mobili di tutto il paese. Le notizie arrivano ovviamente da Roma, dalla sede centrale di Roma, e quindi ovviamente nel corso della giornata e nelle prossime edizioni dei nostri telegiornali sapremo dirvi più nello specifico quante persone sono state arrestate qui a Padova e a Rovigo e a Verona. Intanto da Padova è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie Valentina, grazie a te e Christian Roque Allende per tutti questi aggiornamenti puntuali. È una vastissima operazione, lo avete sentito, della Polizia di Stato contro il fenomeno delle baby gang e delle gang giovanili. Io vi mostro questo video che è appena arrivato in redazione e che racconta dell'ennesimo incidente in A4. Siamo tra Portogruaro e San Stino di Livenza sulla 4. Ecco, un altro tir adagiato sul guardrail sostanzialmente, e in questi giorni vi stiamo raccontando di uno stillicidio di incidenti soprattutto sul tratto maledetto della 4 Cessalto San Stino di Livenza. Ovviamente un traffico che con le festività è destinato ad aumentare giorno dopo giorno. Veniamo alla cronaca. La Fiat Grande Punto Nera di Filippo Turetta, l'auto della fuga dopo l'omicidio di Giulia Cecchettin, sarà in Italia questa sera dalla Germania. Caricata su una bisarca coperta, sarà portata dai carabinieri direttamente nei laboratori dei RIS di Parma, dove inizieranno poi le analisi scientifiche sulle tracce e sugli oggetti rinvenuti nell'auto. Da quanto era filtrato, la polizia tedesca aveva fatto solo una ricognizione superficiale del veicolo, non riscontrando segni di incidente, ma agli investigatori italiani non interessa solo
la vettura. Nell'abitacolo c'erano il marsupio di Filippo, un paio di guanti, un coltello con una lama di 12 cm, una scheda telefonica prepagata, un paio di scarpe macchiate, un cellulare. Non si sa ancora se di Giulia o dello stesso Turetta, ma i RIS cercheranno soprattutto di studiare le tracce ematiche rimaste sulle superfici e il tessuto della punto per capire se qui sia avvenuta la parte fatale dell'agguato, quindi appunto gli ultimi istanti di vita di Giulia Cecchettin. E a proposito di Filippo Turetta, non ci sarà nessuna espulsione, era stata paventata dall'Università di Padova. A confermarlo ai nostri microfoni la stessa magnifica rettrice Daniela Mapelli, che ha aggiunto la pena non spetta a noi. Nessun provvedimento di espulsione dall'Università di Padova per Filippo Turetta, attualmente rinchiuso nel carcere di Montorio nel Veronese con l'accusa di omicidio dell'ex fidanzata Giulia Cecchettin. Su questo è chiara la magnifica rettrice Daniela Mapelli. Questo non spetta a noi, i provvedimenti nei confronti di Filippo Turetta. Filippo Turetta in questo momento è in un carcere preventivo, e sarà la giustizia poi che farà il suo corso. Pensate a un'espulsione del ragazzo? Non è neanche possibile un'espulsione da parte del ragazzo. Poi considerate che noi siamo un ateneo che ha un polo in carcere, per cui se crediamo nella rieducazione della pena sicuramente non prevediamo un'espulsione. Nel frattempo l'università, che si è stretta attorno alla famiglia Cecchettin nel ricordo di Giulia, ha fissato la data del conferimento della laurea alla memoria della studentessa uccisa dall'ex fidanzato. Il Senato accademico ha deliberato, ma era una decisione che noi sapevamo di aver preso fin dalla prima ora, anche perché ricordiamoci che Giulia Cecchettin aveva terminato tutti gli esami, aveva consegnato anche la tesi di laurea, per cui era doveroso da parte nostra, quindi da parte dell'università, consegnare poi una laurea alla memoria alla famiglia. Questo avverrà il 2 di febbraio, la data è stata concordata con il papà e con i fratelli di Giulia, con una cerimonia pubblica che si terrà proprio qui al Bo in Aula Magna, aperta al pubblico, aperta a tutti quanti. Parliamo adesso di pedopornografia e violenza sessuale nei confronti di una 14enne trevigiana adescata online. Un 28enne di Caserta per questo è finito in carcere, dove dovrà scontare una condanna a 3 anni. Aveva adescato su Facebook una ragazzina di appena 14 anni, fingendosi un 19enne, quando di anni ne aveva invece 25. L'aveva convinta a mandargli delle foto di lei senza niente addosso, ma quando le ha chiesto dei video a sfondo sessuale, la minorenne ha esitato e lui per tutta risposta l'ha minacciata di pubblicare in rete il materiale di cui era già in possesso. La vicenda risale alla fine del 2020, ora il responsabile di quegli atti, un operaio 28enne della provincia di Caserta, è finito in carcere. È diventata infatti definitiva la condanna a 3 anni di reclusione che gli è stata inflitta dopo il processo in cui è sfociata l'indagine della squadra mobile di Treviso coordinata dalla Procura distrettuale di Venezia. La ragazzina, all'epoca studentessa di prima superiore, abita in un comune a est del capoluogo. Del ragazzo conosciuto sui social network si era probabilmente invaghita, ma quando lui le ha chiesto dell'altro, oltre alle fotografie, minacciandola, e lei gli ha inviato dei video di autoerotismo, per la 14enne è iniziato l'incubo. Il suo cambio di umore ha spinto la mamma a indagare, scoperto quello che era successo, è scattata la denuncia alla polizia. Pornografia minorile e violenza sessuale, i reati di cui il 28enne è risultato colpevole. Aver costretto la minorenne a realizzare quei video sotto minaccia è stato giudicato una forma di violenza sessuale pur se a distanza, da cui la pesante condanna che l'uomo ha già iniziato a scontare in carcere. Ritorniamo a Padova perché è stato rimpatriato, lo ricorderete, il pakistano che quest'estate aveva terrorizzato dei passanti armato di coltello e inneggiando ad Allah.
Lo scorso luglio aveva seminato il panico davanti ai giardini dell'Arena e al monumento Memoria e Luce commemorativo dell'11 settembre, urlando all'Akbar e minacciando 2 passanti con un coltello. Un pakistano di 34 anni è stato così rimpatriato ieri. La sua posizione dopo quel grave episodio era stata riconsiderata dall'ufficio immigrazione della questura di Padova ed è arrivata la decisione di espellerlo, assieme ad altri 10 gambiani e 4 pakistani, tutti ritenuti persone potenzialmente pericolose per la sicurezza. A rendere noto il provvedimento è stato il ministro dell'Interno Matteo Piantedosi. Il 34enne pakistano lo scorso luglio, in evidente stato di alterazione, stava camminando nell'acqua bassa del Piovego vicino al monumento in ricordo delle vittime del World Trade Center. Alla vista dei poliziotti aveva gettato in acqua un coltello, poi aveva raccolto una bottiglia di vetro da terra e aveva minacciato gli agenti. In tasca aveva un altro coltello. La polizia era intervenuta perché lo straniero poco prima, inneggiando da là e brandendo un coltello, aveva minacciato 2 cittadini che stavano passeggiando. Rimaniamo nel cuore di Padova. Oggi l'autopsia sul corpo del giovane straniero trovato morto nella canaletta che circonda Prato della Valle. La risposta alle cause della morte di Frank Ameyo, 25enne ghanese, ritrovato cadavere nella canaletta dell'isola Memmia a Padova, potrebbe arrivare dall'autopsia che sarà eseguita oggi e dai video delle telecamere di sorveglianza della zona attorno a Prato della Valle. La polizia, che ha acquisito le immagini delle vie laterali al prato, vuole capire se al momento della caduta in acqua il giovane straniero fosse solo o se con lui ci fosse qualcun altro. Da un primo esame esterno non sono stati riscontrati segni di violenza sul suo corpo. Il 25enne richiedente asilo era arrivato in Italia nel 2017 e al momento, dopo una storia di sfruttamento lavorativo, era impiegato in un hotel di Caorle. Per qualche tempo era stato ospitato nel centro di accoglienza per migranti di Cona. Dal 2021 era stato regolarizzato ed era stato anche seguito dai servizi sociali di Padova. Nessun precedente, mai un problema con la giustizia. L'ipotesi più probabile è che il 25enne, la notte in cui è morto, abbia avuto un malore o che sia scivolato accidentalmente in acqua senza riuscire più a risalire. Tra l'altro, ieri pomeriggio è stato trovato un cadavere a Mestre in una canaletta vicino alla rotonda del parco di San Giuliano. Si tratta di un uomo di 39 anni, è stato identificato dopo qualche ora. Secondo le prime ricostruzioni appunto è un senza tetto. Tra l'altro la Nuova di Venezia e Mestre, lo possiamo anche vedere dall'edizione online, conferma. Si tratta di un soggetto seguito dai servizi sociali, una vita ai margini nonostante i tanti tentativi di recupero. È il secondo senza fissa dimora trovato senza vita in 2 settimane. Ritorniamo nel Padovano per occuparci di sicurezza, sostanzialmente di controlli, perché sono stati intensificati proprio i controlli delle forze dell'ordine su tutte le sale slot della provincia. Cibo al ban. Un attimo. Pronto. Controlli intensificati da parte della Questura di Padova sulle sale scommesse. Verifiche in tutta la provincia. 3 locali controllati a Camin, Campo d'Arsego e Piove di Sacco. In tutti i locali è stata riscontrata la presenza di un POS per permettere pagamenti con carta di credito o bancomat. La legge vieta espressamente la presenza di questi strumenti all'interno di sale scommesse e videolottery. Per questo sono stati multati i titolari delle attività con multe di 1.500 euro. È stato riscontrato inoltre dagli uomini della Questura di Padova che i vetri venivano oscurati. Anche questa pratica è vietata dalla legge. Nel locale di Camini inoltre è stata riscontrata la presenza di fumatori in aree non idonee. Anche qui è stata notificata una sanzione di 700 euro. Nei locali di Piove di Sacco e di Campo d'Arsego è stato rilevato che i dipendenti non avevano titolo per raccogliere le scommesse. Nella sala dell'Alta Padovana, inoltre, sono stati ritrovati 10 apparecchi di gioco accesi durante gli orari vietati dalla legge. In questo caso la sanzione è di 500 euro per ogni apparecchio attivo. I controlli continueranno anche nei prossimi giorni.
Spostiamoci nel Bassanese. Ufficialmente vendeva alimenti, ma nel retrobottega aveva tutto l'occorrente per il confezionamento delle dosi di droga. Un uomo di Romano Dezzelino è stato per questo arrestato dai carabinieri. Cibo al bancone, droga nel retrobottega. Era questa la duplice attività di un 54enne di Romano Dezzelino che è stato arrestato dai carabinieri per detenzione di sostanze stupefacenti. L'arresto è arrivato al termine di un controllo dei militari che assieme ai colleghi del NAS di Padova stavano monitorando il negozio del 54enne. Nel retro del laboratorio le forze dell'ordine hanno trovato infatti un barattolo di vetro contenente una decina di grammi di marijuana posizionato su uno scaffale accanto a un bilancino digitale. Vicino c'erano 2 coltelli le cui lame erano sporche di hashish che è stato rinvenuto nello stesso ambiente per un peso complessivo di 50 grammi circa. In casa dell'uomo sono state trovate altre dosi di marijuana, oltre a una ventina di flaconi di metadone vuoti e parzialmente utilizzati. L'uomo è stato quindi sottoposto alla misura cautelare degli arresti domiciliari nella sua abitazione in attesa dell'udienza di convalida. I carabinieri di Castelfranco Veneto hanno arrestato un ventenne già noto per furto e spaccio che nelle ultime settimane era stato protagonista di una serie di intemperanze. Nella notte del 24 novembre il ragazzo si era fatto inseguire dai militari lungo i binari della stazione. Con sé aveva 15 grammi di hashish. Denunciato per spaccio si è presentato poche ore dopo in caserma con un amico in stato di alterazione insultando e aggredendo i militari. Entrambi sono stati arrestati per resistenza. Liberato e sottoposto all'obbligo di presentazione, in 2 occasioni il ragazzo si è presentato in ritardo assumendo un atteggiamento minaccioso, poi ha smesso di presentarsi. Da qui la decisione dell'autorità giudiziaria di farlo condurre in carcere a Santa Bona, il carcere di Treviso. E noi ci spostiamo adesso nel Vicentino per raccontarvi di una truffa particolarmente odiosa perché è stata arrestata un'amministratrice di sostegno che ingannava gli anziani. Dopo la condanna definitiva è stata trasferita nella casa circondariale di Montorio Veronese, dove dovrà scontare la pena definitiva per il reato di peculato di 4 anni e 6 mesi di reclusione. Protagonista della vicenda una cittadina italiana di 60 anni che a più riprese in luoghi diversi si è impossessata del denaro degli anziani che aveva in cura. Ricoprendo il ruolo di amministratore di sostegno, la donna entrava a far parte di varie associazioni di volontariato sparse in numerose città del nord Italia e una volta ricevuto l'incarico del tribunale del luogo effettuava una serie di prelievi di denaro utilizzando il bancomat intestato alla persona che avrebbe dovuto tutelare. La donna è risultata coinvolta in questi abusi a Trento, Trieste, Vicenza, Brescia, Padova, La Spezia e Mantova. La prima denuncia risale al 2016 nella provincia di Pesaro. Le varie condanne si sono succedute nel tempo fino a giungere alla sentenza di cumulo definitivo della pena. Rimaniamo nel Vicentino per raccontarvi di un pomeriggio ad alta tensione all'ufficio postale di Viale Roma. Uno straniero entra nell'ufficio postale di Viale Roma a Vicenza e lamenta di avere problemi di ricezione con il proprio smartphone gestito da Poste Mobile. Per questo pretende che gli addetti dell'ufficio postale glielo sistemino. La risposta è che no, non è possibile, bisogna rivolgersi a un centro di telefonia specializzato, ma l'uomo non sente ragioni e insiste, alza la voce e a quel punto viene allertata la polizia. Gli agenti delle volanti arrivano sul posto, gli chiedono i suoi documenti, per tutta risposta ricevono un permesso di soggiorno scaduto, ma il tema per lui è sempre lo stesso, torna a chiedere che gli venga riparato il telefono, poi spinge gli agenti per aprirsi un varco e fugge sulla strada. I poliziotti lo inseguono fino a Corso Santi Felice e Fortunato, dove l'uomo braccato spinge ancora gli agenti per divincolarsi. Portato in questura per l'identificazione emerge che è un 29enne del Gambia, con svariati precedenti per droga e per reati contro il patrimonio. Al termine delle verifiche è stato denunciato per resistenza pubblico ufficiale. Il permesso di soggiorno è in corso di rinnovo, ma vive in un altro comune. Il questore ha così firmato un foglio di via da Vicenza con divieto di tornarci per 3 anni.
E rimaniamo a Vicenza per parlare di sicurezza, di furti. Abbiamo aperto questa prima edizione con le spaccate a Treviso e Mestre. Anche a Vicenza c'è un'escalation di reati predatori, per questo nel pomeriggio di ieri si è riunito il Comitato per l'Ordine e la Sicurezza. Reati predatori in aumento a Vicenza, impennata di furti in abitazione, correlata al mese critico delle festività natalizie che porterà a controlli straordinari sul territorio, servizi ad alto impatto anche notturni, predisposti oggi in sede di Comitato Ordine e Sicurezza come fatto nei mesi scorsi su Campo Marzo. Ho auspicato che vengano anche prolungati nelle fasce orarie serali e notturne. Sappiamo bene che sono queste le fasce orarie più critiche e quindi servizi ad alto impatto li faremo con servizi coordinati di tutte le forze di polizia e in modo particolare, questa è la novità, ecco, li estendiamo oltre la mezzanotte. Obiettivo: andare ad incidere nei quartieri in cui, secondo un monitoraggio geolocalizzato delle forze di polizia, è stata rilevata maggiore criticità. Da Corso Santi Felice Fortunato a Parco Cattaneo a Mercato Nuovo. Tra i temi sul tavolo di confronto anche la sicurezza relativa ai cantieri TAV e alle manifestazioni correlate e la richiesta rinnovata a Roma di far tornare l'esercito in strada dell'operazione Strade Sicure in vista degli appuntamenti di cui Vicenza sarà teatro nel 2024. Io ho voluto coinvolgere il mio ministero perché, come sapete, fino a qualche anno addietro era presente il contingente militare di Strade Sicure, ma proprio perché il 2024 sarà un anno che è ricco di avvenimenti che riguarderanno il nostro territorio sia cittadino che nella provincia, ma in modo particolare ho voluto evidenziare che nel 2024 avremo l'adunanza degli alpini, nel 2024 la città di Vicenza sarà interessata dai cantieri della TAV, il 2024 sarà un anno intenso anche con le attività del PNRR. Intanto ci concentriamo sul presente, sempre a Vicenza ci sono stati attimi di tensione, un episodio quasi tragicomico, protagonista uno skateboarder. Urlava contro tutto e contro tutti in pieno centro storico a Vicenza, mentre cercava di fare salti e acrobazie con il suo skateboard, inveendo contro se stesso, contro gli edifici circostanti che non gli offrivano gli spunti giusti per fare i salti che immaginava, contro i suoi sponsor e contro le scelte di vita fatte in passato. Alcuni passanti preoccupati lo hanno segnalato alla polizia, che ne ha raccolto lo sfogo. Il giovane ha spiegato agli agenti della Volante che stava cercando di inventare nuove coreografie e nuovi salti, ma non riusciva nel suo intento. Era insoddisfatto delle sue performance, ma anche delle scelte di vita fatte in passato, accusandosi di aver dedicato tempo ed energie allo skate invece di studiare o trovare un lavoro serio. Così aveva iniziato ad inveire contro tutti. A questo punto gli agenti hanno dovuto identificarlo. A suo carico risultava l'ordine di notifica di atti giudiziari per i reati di minaccia e uso personale di stupefacenti. Il giovane pertanto è stato accompagnato in questura per la notifica degli atti giudiziari e dovrà presentarsi davanti al giudice per dar conto dei suoi comportamenti. Tra l'altro sui temi della pubblica sicurezza fra poco è quasi pronta, torneremo a collegarci con Anna De Roberto dal centro di Treviso perché ci sono delle novità che riguardano la zona di via Collalto, ma per il momento andiamo a Conegliano in via Veceglio dove un albero sta facendo parlare di sé e ha creato non poca apprensione. Un pino marittimo abbattuto dal maltempo, crollato nel cuore della notte nel cortile della scuola elementare Mazzini di Conegliano, finito in strada proprio in mezzo all'incrocio con via Tiziano Veceglio. Strada sbarrata ed un pericolo scampato. Un albero all'apparenza sano caduto in una notte di pioggia ma senza un filo di vento. Solo la fortuna ha voluto che accadesse di notte, senza i bambini a giocare in cortile o le auto in transito. A dare l'allarme i residenti che hanno sentito il tonfo. Immediato l'arrivo dei vigili del fuoco accorsi per liberare la strada.
strada. Il tronco tagliato, i rami accatastati. Al mattino, all'apertura della scuola, l'area era già stata transennata. Uno shock per genitori ed insegnanti. L'albero, cadendo al suolo, ha divelto la recinzione della scuola e travolto un cartello stradale. Oggi le lezioni si sono svolte normalmente. Visibilmente preoccupato però il vice sindaco e assessore ai lavori pubblici Claudio Toppan, che ha già dato ordine di rivedere il piano di controllo e verifica degli alberi. I pini marittimi purtroppo hanno un apparato radicale di superficie, quindi loro non scendono in profondità, quindi sono agganciati al terreno in modo abbastanza precario. Questo apparato radicale li rende deboli. Questo addirittura è accaduto senza che ci fosse presenza di vento o di qualche evento atmosferico che perlomeno potesse dare una giustificazione. Da 3 anni è al via un censimento sulle 5.000 alberature del territorio comunale, piano che sarà dunque rivisto proprio a partire dall'evento di questa notte. Già nel pomeriggio il sopralluogo dell'agronomo. Se solo si guarda il tronco che hanno tagliato i vigili del fuoco, ci si rende conto che l'albero, voglio dire, dal terreno in su era sanissimo. Ha ceduto completamente l'apparato radicale, quindi questo ci farà sicuramente spostare l'obiettivo, la priorità diventeranno sicuramente in primis i pini marittimi e soprattutto più primis ancora quelli presenti nelle aree verdi, nei giardini delle scuole. Il processo per le presunte truffe perpetrate dai vertici di Veneto Banca ai danni dei risparmiatori è stato dichiarato prescritto. È finito così ieri il secondo filone della vasta inchiesta della Procura di Treviso sulle ragioni che hanno portato nell'estate del 2017 la ex Popolare di Montebelluna a finire in liquidazione coatta con la vendita del cuore delle proprie attività a Intesa San Paolo a soli 50 centesimi. Il non luogo a procedere nei confronti degli imputati Mosè Fagiani, che dell'ex Popolare fu condirettore generale e responsabile area commerciale, Renato Merlo, responsabile della direzione centrale pianificazione e controllo, e Vincenzo Consoli, amministratore delegato e successivamente direttore generale, accusati a vario titolo di associazione a delinquere finalizzata alla truffa e al reato di truffa, è stato dichiarato nel corso di un'udienza lampo durata circa 30 minuti, di cui 10 di Camera di Consiglio, appunto prescritto. Quindi quella che era l'ipotesi iniziale, quello che era lo spauracchio, si è in qualche modo tradotto in realtà. Era attesa questa pronuncia. Restano quindi a bocca asciutta le oltre 2.300 parti civili ammesse al processo, che chiedevano un ristoro giudiziario per quei titoli acquistati quando il valore oscillava tra i 40 e i 30 euro e che improvvisamente non valevano più niente. Va detto che restano in piedi gli altri filoni dell'inchiesta, ce ne sono 3, questo di fatto era il secondo ed è finito con la prescrizione. C'è poi il crack della Banca Popolare di Vicenza. Il processo è approdato davanti alla quinta sezione della Corte di Cassazione, chiamata a decidere i ricorsi degli imputati e della Procura Generale. Dal punto di vista giuridico c'è stato un vero e proprio colpo di scena. Atto finale del maxi processo per il crack BPV. L'ultima udienza va di scena a Roma davanti alla quinta sezione della Corte di Cassazione con l'ex presidente Gianni Zonin presente in aula. La Procura Generale ha chiesto il rigetto dei ricorsi presentati dalle difese degli ex vertici BPV e l'annullamento con rinvio per quanto riguarda la maxi confisca da 963 milioni di euro che era stata revocata nei confronti degli imputati da parte della Corte d'Appello, chiedendo anche di verificare se debba essere BPV, seppure in liquidazione coatta amministrativa, a pagare la somma stabilita dalla confisca. Il collegio di Cassazione, dopo aver ascoltato le arringhe delle difese e le repliche di alcune parti civili, si è ritirato in Camera di Consiglio, dove è rimasto fino a tarda ora. Poi il colpo di scena: la quinta sezione penale della Corte di Cassazione ha infatti rinviato alla Corte Costituzionale il procedimento che riguarda il crack BPV. La Suprema Corte ha infatti sollevato la questione di legittimità costituzionale dell'articolo 2641 del Codice Civile, che prevede la confisca obbligatoria per equivalente dei beni utilizzati per commettere il reato. Il sospetto è che ci sia un contrasto col principio costituzionale di proporzionalità, un esito che il senatore vicentino Pier Antonio Zanettin definisce clamoroso.
Sono in effetti piuttosto clamorosi gli esiti della pronuncia della Corte di Cassazione ieri nel processo contro gli ex vertici della Popolare di Vicenza. È stata infatti accolta la questione di legittimità costituzionale in merito a quanto disposto dal Codice Civile sulla confisca dei beni e degli imputati, che era stata sollevata dal professor Ambrosetti, legale di Zonin. Il processo quindi dovrà rimanere sospeso in attesa della decisione della Corte Costituzionale. Potremmo ipotizzare per circa un anno. I termini di prescrizione però pure rimangono sospesi, quindi poi il processo proseguirà regolarmente. Sono passati 8 anni dall'apertura dell'inchiesta della Procura di Vicenza e 5 dalla prima udienza preliminare che aveva rinviato a giudizio gli ex vertici della Banca Popolare di Vicenza. Adesso il processo in Cassazione viene sospeso, forse per un anno. A mio giudizio, però, la decisione non è del tutto negativa per i risparmiatori danneggiati, per i quali anzi si apre uno spiraglio per qualche risarcimento. Della confisca dei beni, infatti, avrebbe beneficiato soltanto lo Stato, mentre così di eventuali condanne risarcitorie potranno beneficiare anche le parti civili. Quindi lo avete capito, dei crack delle banche venete si continua ovviamente a parlare, perché è del tutto evidente che giustizia non è stata ancora fatta. Adesso per noi la pubblicità, ci rivediamo fra pochissimo. Di nuovo in diretta per raccontarvi questo venerdì 15 dicembre a Nord-Est. Abbiamo iniziato con una serie di furti su tutto il territorio regionale, da Treviso a Mestre, e poi ci siamo occupati di questa vastissima operazione contro le baby gang portata avanti a livello nazionale, 40 gli arresti, un'operazione che ha riguardato anche le province di Verona, Padova, Rovigo. Con Padova ci siamo collegati con la nostra Valentina Visentina, e poi i temi della pubblica sicurezza ci hanno portato anche a Vicenza, dove nella giornata di ieri si è ritrovato il Comitato Ordine Pubblico e Sicurezza. Si è deciso per un potenziamento dei controlli in vista soprattutto delle festività, ma noi ritorniamo sempre a Treviso per parlare di sicurezza. C'è la nostra Anna De Roberto. Anna, buongiorno di nuovo. Ci devi raccontare di una misura che è stata adottata nelle scorse ore dal Comune di Treviso. Buongiorno. Sì, Cristian, ci siamo spostati di poche centinaia di metri, siamo in via Collalto e questa volta siamo in compagnia del comandante della Polizia Locale di Treviso, Andrea Gallo, che tra l'altro ha portato proprio, come dire, il cartello che è stato affisso già da questa mattina all'alba, che va a raccontare una prima ordinanza che è stata emessa proprio per questa via. Altra via nel cuore del centro storico di Treviso, vicinissima a Piazza Borsa. Allora, per un mese c'è il divieto di vendita di alcol e di utilizzo di bottiglie di vetro, è corretto? No, allora per essere più precisi, stop alcol, nel senso che non si può detenere alcol, non la vendita, e anche contenitori di vetro, quindi stiamo parlando di bottiglie e di bicchieri. Quindi per un mese, a partire da oggi, visto che oggi è stato esposto questo cartello, vigerà questo divieto in tutta la via. Perché si è resa necessaria un'ordinanza di questo tipo? Beh, l'ordinanza è sempre un provvedimento urgente e anche circoscritto nel tempo, quindi dura 30 giorni per questo. Negli ultimi tempi si erano verificati degli episodi molto preoccupanti, in modo particolare il 9 di dicembre, assembramenti di ragazzi anche ubriachi che spaccavano bottiglie per terra, quindi il sindaco, a seguito di un'istruttoria fatta dal comando, ha deciso di cercare di mettere un po' di ordine in questa via, emanando questa ordinanza. Questa via tra l'altro è stata soggetto, ha avuto diverse peripezie, c'è una seconda ordinanza che chiude un locale per 15 giorni. Esattamente, un locale che anche questo è stato oggetto di controlli da parte del comando ma anche di altre forze di polizia, è stato chiuso per 15 giorni dalle 18 fino alle 6 del mattino, deve tenere chiuso. Ecco, allora noi ovviamente siamo venuti qui in perlustrazione per cercare di capire di che locale si trattasse. Dovrebbe essere questo locale qui che lo vedete, è al Civico 18, gestito da dei ragazzi. Siamo comunque in una via
comandante, dove ci sono diverse attività, c'è un bar anche là in fondo, qui c'è lo storico ristorante Alfredo e siamo nel cuore del centro storico, quindi insomma i residenti qui hanno avuto diverse vicissitudini. Certo, allora noi abbiamo calcolato che nel giro di un anno sono arrivate oltre 40 segnalazioni al comando per disturbo alla quiete pubblica, soprattutto in ore notturne e serali, quindi è stato un provvedimento che non poteva essere rinviato e speriamo che possa portare quei benefici che i residenti chiedono. A livello di consumo di alcol in centro storico come siamo messi? Poi adesso arriva il periodo natalizio, che è un periodo che riverserà veramente tantissime persone ma anche tantissimi ragazzi, complice la chiusura delle scuole. Le antenne da parte del comando e anche delle altre forze di polizia sicuramente sono molto alte, con la prefettura collaboriamo e ci sentiamo praticamente in modo sistematico, quindi l'invito è di divertirsi ma con testa, quindi senza esagerare, senza ubriacarsi, perché poi alcuni di questi si mettono anche alla guida, quindi i controlli non mancheranno sia nelle ore serali ma anche durante il giorno. Grazie al comandante Andrea Gallo. Cristian, è tutto da Via Collalto, sempre centro storico di Treviso, quindi due importanti novità che riguardano la città di Treviso per la giornata di oggi. Io ti ringrazio, grazie davvero Anna, a te Francesca Pezzo e ovviamente al comandante della polizia locale Andrea Gallo. Come vedete ci sono gli episodi, ci sono le azioni e ci sono anche le controazioni delle forze di polizia. Chiaramente è un momento molto complicato questo per la cronaca. Noi però abbiamo ancora tanto da raccontarvi, ci stanno raggiungendo degli ospiti, come sapete è venerdì, i temi della sostenibilità in primo piano con Andrea Ferrazzi, lo vedo già collegato, con lui ci sarà anche un nome importantissimo della ricerca italiana, è collegato anche lui, lo possiamo vedere, il professor Francesco Ubertini, è presidente di Cineca, già rettore dell'Università di Bologna, insomma tantissimi i temi, ma ci rivediamo qui esattamente fra 3 minuti e poi appunto una discussione di alto livello sul periodo molto complesso che stiamo vivendo. A fra poco. Di nuovo in diretta per aprire come ogni venerdì a quest'ora alle 13 in punto la pagina dedicata ai temi della sostenibilità. Ve li ho già presentati ma ve li ripresento. Andrea Ferrazzi, lo conoscete tutti, presidente dell'Associazione Persone Ecologia e Reti. Buongiorno Ferrazzi, ben trovato e ben trovato. Buongiorno al professor Francesco Ubertini, è un piacere e un onore averla con noi. Francesco Ubertini, già rettore dell'Università di Bologna, oggi presidente di Cineca, una delle istituzioni di ricerca più importanti non solo a livello nazionale ma anche internazionale, è uno dei maggiori centri di calcolo e da qualche mese, da qualche tempo ospita Leonardo. Poi scoprirete, se ancora non lo sapete, che cos'è Leonardo e che obiettivi può far raggiungere al nostro paese e non solo. Ferrazzi, buongiorno. Allora, di che cosa parliamo oggi? Lei di solito ci introduce in quello che è l'argomento del giorno e poi presentiamo per bene il professor Ubertini e Cineca. Innanzitutto buongiorno a lei e a tutti i telespettatori e buongiorno anche a Francesco, grazie per aver accolto l'invito per essere qui con noi oggi. Il tuo nome è prestigioso, che insomma ha ricoperto incarichi importanti nella ricerca, nella docenza, nell'alta formazione e adesso appunto nella tecnologia avanzata, dove poi ci racconterai a che punto siamo noi, a che punto è il nostro paese e soprattutto cosa dobbiamo fare per superare l'eventuale distanza da altri paesi concorrenti che sono molto più avanti di noi nel campo della tecnologia e del digitale. Oggi parliamo di quella che si chiama le transizioni gemelle, si chiamano le transizioni gemelle, cioè la transizione digitale insieme alla transizione ecologica. La somma di queste due cose fa una cosa molto strana, diciamo, che corrisponde a un prodotto molto semplice, cioè la competitività di un sistema paese. Gli paesi che investono nella transizione digitale, nella transizione ecologica sono e saranno i paesi che avranno ricchezza da distribuire, creazione di posti di lavoro, qualità della vita,
capacità di attrarre gli investimenti pubblici e privati, capacità di sviluppare dei percorsi di sostenibilità che poi portano anche redditività per le imprese e qualità della vita per tutti i cittadini. Quindi parliamo esattamente di questo e valuteremo insieme quali sono i passi che dobbiamo fare per far sì che il nostro paese possa essere un competitore credibile in un panorama internazionale in cui appunto la competitività, la concorrenza è molto alta. E poi magari faremo anche 2 parole sulla COP28 per capire quali risultati ha portato, anche in funzione soprattutto del prossimo appuntamento che alla fine di questa mezz'ora poi racconteremo. Competitività, dice bene Ferrazzi, che oggi poggia sull'economia della conoscenza. Professor Ubertini, vorrei che fosse lei a presentare Cineca. Sì, innanzitutto buongiorno, io vi ringrazio molto per l'invito, è un piacere, saluto tutti gli spettatori che sono collegati. Allora, Cineca è il centro di supercalcolo italiano, è quindi un consorzio che riunisce tantissimi soggetti pubblici, tutte le università, gli enti di ricerca, alcuni ministeri. Quindi è, diciamo, un consorzio di soggetti che operano nel mondo della ricerca e dell'alta formazione che alla fine degli anni 60, quindi a qualche anno più di me, alcune università si misero insieme per dotarsi del primo supercalcolatore. Da allora Cineca è il centro di supercalcolo italiano e ad oggi ha gestito 20 sistemi di supercalcolo, il più recente è Leonardo, di cui adesso vi dico 2 parole, e poi, diciamo, strada facendo è diventato uno dei centri di riferimento dell'infrastruttura europea di supercalcolo. Ora, prima di dirvi 2 parole su Leonardo, spendo qualche minuto solo per farvi capire l'importanza, perché oggi è tanto importante il supercalcolo. In fin dei conti sono tecnologie che, come dicevo, insomma, sono disponibili alla fine degli anni 60. E che cos'è il supercalcolo? Che cos'è un supercalcolatore? È un computer straordinariamente potente. E oggi questa tecnologia è diventata così strategica perché è un fattore abilitante per lo sviluppo di applicazioni di intelligenza artificiale. Tutti conoscono probabilmente ChatGPT, ecco, ChatGPT o applicazioni come ChatGPT per essere allenate, come si dice in gergo, insomma per, diciamo, essere create e sviluppate, hanno bisogno di supercalcolatori. Se un'applicazione di intelligenza artificiale fosse un'autovettura, il supercalcolatore è il motore e i dati sono la benzina. In questo momento, anzi da partire dal novembre dello scorso anno, abbiamo inaugurato a Bologna, al Tecnopolo di Bologna, questo nuovo supercalcolatore che è uno dei supercalcolatori di punta dell'infrastruttura, come vi dicevo, europea, quindi è per metà europeo e per metà italiano, ed è un supercalcolatore che nel momento dell'inaugurazione col Presidente della Repubblica Sergio Mattarella è entrato nella classifica dei più potenti al mondo in 4ª posizione, quindi è il 4º supercalcolatore più potente al mondo, ma per applicazioni di intelligenza artificiale probabilmente non esiste una classifica specifica, probabilmente il numero 1 al mondo. Leonardo, vedo che passano alcune immagini, Leonardo ha una capacità, una potenza, la potenza si misura in numero di operazioni al secondo, esegue 250 milioni di miliardi di operazioni al secondo, quindi un numero pazzesco, pieno di zeri. Per far cogliere il significato di questo numero
diciamo che un'ora di lavoro di Leonardo equivale circa a 920 anni di lavoro con un normale laptop come quello che sto utilizzando adesso per il collegamento. Quindi un'ora di Leonardo, 920 anni di un normale impressionante, computer. è un dato impressionante questo professore. Tra l'altro lo possiamo vedere anche dall'home page di Cineca, che invito tutti a così vedere per approfondire tutti questi temi. Recentemente la stessa Presidente della Commissione Europea von der Leyen ha in qualche modo ribadito l'importanza strategica di questo supercomputer non solo per l'Italia ma proprio per l'Europa e per la competitività, e qui torno al termine utilizzato da Ferrazzi, del sistema Europa. Umbertini. Sì, la Presidente della Commissione Europea recentemente, negli ultimi 2 mesi, ha citato Leonardo in 3 momenti. Lo ha fatto nel discorso sullo Stato dell'Unione i primi di settembre a Strasburgo, lo ha fatto all'AI Summit a Londra e lo ha fatto recentemente, una decina di giorni fa, in un evento in cui era videocollegata, un evento organizzato in Italia. Lo cita e nei discorsi, nel momento in cui lo cita, diciamo, il discorso che fa è innovazione, lo dico per parole chiave: innovazione, intelligenza artificiale, infrastrutture di supercalcolo come piattaforma abilitante, come infrastruttura abilitante per accedere a questo tipo di applicazioni, e quindi competitività. E rivendica un importante traguardo dell'Europa, che oggi l'Europa vanta la più grande infrastruttura di supercalcolo al mondo pubblica. E questo elemento del pubblico secondo me è una delle chiavi su cui riflettere in questa fase storica, perché sviluppare certe applicazioni, certe tecnologie significa investimenti di centinaia di milioni di euro e necessita di infrastrutture di supercalcolo, che sono degli enormi investimenti. E senza questo tipo di infrastrutture, senza questo tipo di piattaforme, non è possibile sviluppare, fare ricerca, essere competitivi, stando al tema della competitività, affrontare le grandi sfide che abbiamo di fronte, come diciamo la transizione verde, la transizione verso un mondo maggiormente sostenibile. Ma non è neanche possibile governare queste tecnologie se non esistono opportunità per fare ricerca e innovazione in ambito pubblico. Quindi è una straordinaria infrastruttura non solo per la competitività, ma anche per un accesso fatemi dire, democratico, o comunque per dare la possibilità al pubblico e al privato di fare ricerca e innovazione senza essere i big tech, e quindi diciamo dando anche all'Europa e nello specifico al nostro Paese gli strumenti per partecipare in maniera attiva a questa fase storica che è piena di opportunità e di rischi. E questo assolutamente, quindi diciamo che questi investimenti vanno a contaminare in maniera positiva l'intero sistema, sia economico che sociale. Non a caso vi ho mostrato Ursula von der Leyen, non a caso parliamo di Europa, perché queste transizioni digitale, ecologica, transizioni gemelle, così le ha definite Ferrazzi, si collocano all'interno di una precisa strategia comunitaria. Ferrazzi. Sì, l'Europa, il professor Ubertini può spiegarlo meglio di me, deve recuperare anche molto tempo perduto in queste tecnologie. Mi diceva Francesco che questo computer, se non sbaglio, è costato circa 250 milioni di euro. La tecnologia non è europea, la tecnologia è fondamentalmente statunitense. E siamo in presenza di un duopolio, raccontava sempre il professor Ubertini, un convegno che abbiamo gestito insieme qualche settimana fa, degli Stati Uniti da una parte e della Cina dall'altra. Allora è importantissimo questo finanziamento per comprare l'infrastruttura
infrastruttura, diciamo così. È importantissimo però anche investire affinché i produttori, i creatori, gli ideatori di queste tecnologie siano i paesi europei e nel nostro caso l'Italia in particolare. L'Europa sta cercando di recuperare appunto il tempo perduto. Il grande progetto della Next Generation EU ha comportato per il nostro paese il PNRR. Ecco, il PNRR, l'abbiamo già detto più volte nel corso di queste trasmissioni, è il più grande investimento nella storia del nostro paese di natura pubblica. È un investimento di circa 200 miliardi di euro. Ebbene, la metà, anzi più della metà di questo investimento complessivo è dato alla transizione ecologica e alla transizione digitale. La transizione ecologica cuba da sola circa 60 miliardi di euro, la transizione digitale 40 miliardi di euro. È chiaro dunque che l'Europa spinge in maniera particolare affinché il nostro continente diventi un'infrastruttura della conoscenza, che è l'unico modo per far sì che ci sia quella competitività, che ci sia quella capacità come continente di creare le condizioni di uno sviluppo sano, sostenibile, credibile, durevole nel tempo. Ed è il modo per creare anche i sistemi naturalmente di competitività a livello nazionale, sapendo che quando ci sono investimenti di questa portata e quando c'è una competizione con giganti dell'economia e della ricerca come gli Stati Uniti e la Cina, non c'è singolo paese europeo capace di reggere la competizione. Vanno uniti gli sforzi. Questa è la grande, idea di fondo che guida il Next Generation EU e quindi il PNRR come declinazione nazionale. E quindi è esattamente in questa direzione che noi dobbiamo spingere con grande forza e anche con grande velocità. Su questo c'è un mare aperto, un mare nel quale appunto il nostro paese deve velocemente navigare, perché questo è quello che dobbiamo fare per noi, per i nostri figli. L'altro elemento, e chiudo su questo, per quanto riguarda il digitale, non è una tecnologia, come diceva il professor Ubertini, abilitante, cioè se noi non creiamo un'infrastruttura di questo tipo, è tutto il sistema paese che non può crescere. È una piattaforma di base fondamentale, anzi essenziale, perché senza di questo moltissime tecnologie, moltissime industrie semplicemente non possono essere. Il tema è chiaramente strategico, vitale per la sopravvivenza del sistema economico-sociale europeo. Professor Ubertini, come facciamo noi europei, non solo italiani, europei, a insinuarci all'interno di questo duopolio USA-Cina? Ci sono ancora margini? Ce la possiamo ancora fare? Possiamo recuperare il tempo perduto, come dice Ferrazzi? Allora c'è da recuperare perché mentre è vero che quello che dicevo prima, che l'Europa in questo momento ha la più grande infrastruttura di supercalcolo pubblica e anche un primato di tipo regolatorio, l'AI Act, l'accordo politico trovato sull'AI Act è un passo molto importante dal mio punto di vista. È altrettanto vero però che in termini di produzione di tecnologia siamo indietro, perché Leonardo nello specifico è stato sì fornito, tecnicamente è stato integrato, la tecnologia interna è stata integrata e fuori porta il marchio di un'azienda europea. Però la tecnologia che sta dentro, quindi l'integratore è europeo, ma la tecnologia che sta dentro è statunitense. Ed è vero che nella produzione di tecnologia c'è in questo momento sostanzialmente un duopolio. Su questo l'Europa sta tentando di recuperare con gli strumenti che venivano citati prima e con il CHIPS Act, quindi l'azione a sostegno dello sviluppo di tecnologia europea o comunque diciamo di tecnologie aperte che quindi che possono costituire un'alternativa e non una dipendenza da un singolo produttore di tecnologia, che questo poi diciamo con l'andare del tempo potrebbe crearci molti problemi. E quindi diciamo sta tentando di recuperare terreno su questo punto. Bisogna, dal mio punto di vista, e io questo ci credo,
stiamo discutendo di scenari e di azioni che possono essere, diciamo, portate avanti solo nel contesto europeo. Non c'è nessuna possibilità per un paese da solo di competere su questa scala, per cui, diciamo, quello che dobbiamo fare è insistere nel portare avanti delle azioni sinergiche tra i vari paesi europei per cercare di ritrovarci tra qualche anno, magari, e questo è il mio auspicio, quando ci troveremo nel 2028. Nel 2028 manderemo in pensione Leonardo, perché questi supercalcolatori per noi sono super solo per 5 anni, diciamo dopo 5 anni, quindi nel 28 Leonardo andrà in pensione, noi ci candidiamo ad ospitare il sistema di nuova generazione che ci sarà nel 2028, al quale abbiamo già cominciato a lavorare, sempre con lo stesso schema, quindi come paese insieme all'Europa. Ci candidiamo quindi ad ospitare il primo sistema europeo, diciamo di classe post-exascale nel 2028, e speriamo che per allora dentro questo sistema ci sia anche tecnologia europea. Allora, abbiamo capito che Leonardo, permettetemi la battuta, non rientra nella Fornero, però abbiamo capito anche un'altra cosa, Ferrazzi, che qui bisogna creare ex novo un'intera filiera sostanzialmente, un'intera filiera, e che per farlo serve ragionare davvero in termini europei, perché come diceva il professor Ubertini, una nazione da sola, per quanto importante, non ce la può fare. Ma certamente la scala è quantomeno la scala europea. Quando io dico spesso, no, che i veri patriotti sono gli europeisti, dico questo, cioè per fare il bene ai cittadini italiani noi dobbiamo puntare su un'integrazione europea, e un'integrazione europea che è certamente istituzionale, ma è anche un'integrazione europea economica, e qui potremmo aprire un dibattito amplissimo. Non basta certamente l'unione monetaria, che è un primo passo, bisogna lavorare sull'unione economica vera, bisogna lavorare su politiche industriali unitarie vere e fare dunque un cammino verso che quella io immagino essere gli Stati Uniti d'Europa, perché o si arriverà lì oppure il sistema competitivo dei singoli paesi verrà spazzato via, cioè le dimensioni di scala di questi investimenti, la forza di paesi che si stanno, come dire, ponendo i vertici della competitività internazionale, che non sono solamente gli Stati Uniti e la Cina, ma sono anche molti altri paesi, e fa sì che o noi ci diamo una mossa, scusate il termine, oppure verremo surclassati, ma essere surclassati poi ha delle conseguenze molto gravi nei sistemi economici, sui posti di lavoro, sulla crescita della povertà, sulla difficoltà di mantenimento di sistemi anche di eccellenza che abbiamo nel nostro paese, penso alla formazione, alla scuola, la sanità pubblica, quindi qui è in gioco veramente il nostro destino, ed è esattamente per questo che dobbiamo spingere con grandissima forza in questa direzione. C'è poi un altro tema, perché qui le sfaccettature sono ovviamente mille. Il professor Ubertini poco fa ha citato l'accordo sull'intelligenza artificiale. Il dibattito si è aperto in maniera molto forte a livello europeo, e questo è un bene. Qui la questione diventa anche etica. Parliamo di tecnoscienza e di limiti etici che bisogna darsi, ovviamente. Abbiamo capito che Leonardo è potentissimo, che dopo Leonardo arriverà un macchinario ancora più potente, e quindi, professor Ubertini, anche questo è fondamentale, occuparci di etica. Certo, se posso essere appena indisciplinato faccio un commento sul passaggio di prima e poi rispondo. Per dare la dimensione, oggi c'è un'azienda statunitense che si chiama Nvidia, che disegna i nodi avanzati di calcolo che vanno nei supercalcolatori, che è diventata la sesta azienda più capitalizzata al mondo ed è entrata nel club del trillion, delle 6 aziende che hanno superato il trillion di capitalizzazione. Quando quindi noi pensiamo di entrare e giocare un ruolo, come dobbiamo fare come Europa,
in questo mercato tecnologico che condiziona poi in cascata tutto quello che è stato detto prima. Ecco, siamo su questa scala, su questo campo di gioco, giusto per dare un numero e per far comprendere perché non ce la può fare un paese. Ok, vengo al tema. Bisogna darci delle regole, perché queste sono tecnologie che ci offrono delle straordinarie opportunità. Queste tecnologie sono i nostri migliori alleati per uno sviluppo sostenibile. È il nostro miglior alleato per vincere le sfide climatiche, le sfide ambientali, le sfide di ridefinizione della nostra economia da un'economia lineare a un'economia circolare. Però portano inevitabilmente, come tutte le tecnologie, soprattutto quelle così potenti e così pervasive, portano dei rischi. E questi rischi vanno governati, e per essere governati servono delle regole, quindi serve, seguire dei principi etici nello sviluppo e nell'impiego di questi strumenti. Tenete conto che nella fase di sviluppo siamo ancora all'inizio. Noi l'era delle applicazioni di intelligenza artificiale e del digitale inteso come tecnologie avanzate è solo all'inizio, e su questo l'Europa c'è stata fin da subito. È stato un dibattito un po' lungo, magari potremmo cercare di lavorare un pochino di più sui ritmi con cui si è arrivati comunque finalmente all'accordo politico, e secondo me la linea tracciata è la linea giusta, è il giusto equilibrio tra la salvaguardia dei diritti dei cittadini, e come deve essere, e i principi di affidabilità che questi strumenti devono garantire. Dall'altra parte, senza con questo comprimere le potenzialità che ci sono. Quindi ovviamente questo è il passo che ha segnato l'Europa. In altri paesi si sta discutendo con approcci che sono anche diversi da questi. Quindi in quello scenario di sviluppo tecnologico del duopolio Stati Uniti-Cina, nella misura in cui l'Europa sta cercando e deve essere il terzo protagonista da un punto di vista dello sviluppo delle tecnologie, la stessa dinamica c'è anche nell'approccio, nella regolamentazione, nell'utilizzo, nella visione, nell'etica che viene adottata per portare avanti, adoperare questo tipo di tecnologie, sviluppare queste tecnologie. Io quindi penso che l'approccio europeo sia un passo importante, e credo che fosse indispensabile, perché al di là dei principi che porta con sé questo atto, c'è anche un tema di generare fiducia, cioè queste tecnologie sono il nostro migliore alleato per vincere le sfide ambientali, climatiche e la transizione della nostra società, nella misura in cui le utilizzeremo per il bene comune secondo principi etici condivisi, tutto questo quindi garantirà la fiducia delle persone nell'utilizzo di queste tecnologie, perché se non c'è fiducia sarà un alleato che servirà a poco. Quindi per non sviluppare quella che possiamo definire una tecnofobia, certo serve un percorso davvero condiviso. Sostenibilità e anche etica sono due mondi, due termini collegati, Ferrazzi. Poi ci avviamo a conclusione e diamo qualche anticipazione anche del prossimo appuntamento. Sostenibilità ed etica. Sì, noi viviamo in un tempo in cui per la prima volta nella storia dell'umanità c'è stato uno sviluppo scientifico impressionante, soprattutto il Novecento e i primi decenni del nuovo millennio hanno portato l'uomo a creare, immaginare, a una mutazione addirittura del proprio genoma umano. A questo stiamo arrivando e a questo arriveremo ancora di più. È una potenza sconfinata
E quindi cosa bisogna fare? Bisogna far sì che accanto a questa potenza, superpotenza, si sviluppi una cultura, un'etica almeno altrettanto forte, capace di orientare la tecnologia. Capace di orientare la tecnologia in quale direzione? Nella direzione del bene dell'umanità, capendo profondamente che la tecnologia è al servizio dell'uomo e non viceversa, che la tecnologia deve servire allo sviluppo dell'umano e non viceversa. Il Papa ieri ha presentato il discorso sulla pace, è quello che ogni anno propone, il primo dell'anno, e l'ha intitolato proprio Pace e Intelligenza Artificiale. E nella presentazione fatta ieri, il padre domenicano, che è un docente di teologia e della tecnologia, ha fatto un passaggio molto importante, dicendo che l'intelligenza artificiale non è solamente uno strumento come può essere un martello lo puoi usare per darlo sulla testa a una persona oppure lo puoi usare per appendere, non so, un quadro sul muro. Quindi il problema non è il martello, il problema è come l'uomo utilizza il martello. Ma dice l'intelligenza artificiale, tutti i derivati, ha qualcosa di più, ha la capacità di influire direttamente sulla struttura dell'umano, sulla struttura della persona. E questo comporta il fatto che accanto all'evoluzione tecnologica necessaria, inevitabile, ci deve essere una evoluzione della cultura, una cultura umanistica, capace di utilizzare la tecnologia per il bene dell'umanità, per il bene dell'uomo, per il bene dei nostri territori, per i posti di lavoro delle persone, formando persone che possono essere appunto libere. Questa è una bella sfida, non significa naturalmente bloccare lo sviluppo della tecnologia, ma vuol dire restituire all'azione delle persone l'obiettivo di fondo. E a proposito di bene dell'umanità, delle comunità, lo capiremo nel prossimo appuntamento, venerdì prossimo, quindi sempre alle 13, se la COP28 ha permesso all'umanità, quindi ci ha consentito di fare un passo in avanti o no, insomma. Il dibattito in questi giorni è stato monopolizzato dalla COP28. Ne parleremo la prossima settimana con Enrico Giovannini, un altro nome autorevolissimo, già ministro al lavoro. Ci può dare un flash, Ferrazzi, com'è andata questa COP28? Dipende da che punto di angolazione la guardiamo. Certamente per la prima volta nella storia delle COP è stato inserito il tema dei combustibili fossili. Questo è un passo importante. Certo fa riflettere il fatto che abbiamo dovuto aspettare il 2023 perché tutti i paesi del mondo, Cina, Stati Uniti, Australia e via dicendo, riconoscessero che sono i combustibili fossili il primo fattore del cambiamento climatico. Questo sta a dire che c'è ancora una distanza molto elevata tra la scienza e la scelta politica. Però questo è certamente un passo in avanti. E ci sono poi anche ci sono delle zone all'ombra, c'è il fatto per esempio che tutte le decisioni che vengono assunte all'interno delle COP sono volontarie e quindi i singoli paesi poi sono chiamati con degli atti successivi a trasformarli in atti legislativi vincolanti e quindi noi dovremo vedere anche nel nostro paese entro il 2025 il nostro governo, il nostro Parlamento dovrà legiferare esattamente in questa direzione. Da questo punto di vista è fondamentale il dibattito pubblico, la pressione delle associazioni, in modo tale che ci sia davvero uno sviluppo sostenibile, perché abbiamo visto quali sono le catastrofi che accadono nel momento in cui invece non ci occupiamo positivamente di queste cose, ma ne parleremo col professor Giovannini appunto la prossima settimana. Grazie Andrea Ferrazzi, grazie soprattutto all'ospite di giornata, al professor Francesco Ubertini. Grazie davvero perché ci ha aperto un mondo fatto di eccellenza. Noi spesso raccontiamo gli aspetti quelli negativi, invece ci sono delle eccellenze assolute che dobbiamo
comunicare al meglio. Quindi grazie e buon lavoro professor Ubertini. Grazie a voi, grazie a voi. E noi con Andrea Ferrazzi ci ritroviamo la prossima settimana, lo avete capito, con Enrico Giovannini. Noi invece con la nostra programmazione ci rivediamo alle 18:30 con l'edizione regionale dei nostri telegiornali, 19 Venezia, 19:30 Treviso con Belluno. Vi dico anche che subito dopo il meteo, il grande cinema di Antenna 3 vi propone il film Saving Christmas, quindi insomma ci caliamo nell'atmosfera natalizia. Ringrazio dalla regia Alessandro Granziera e Alberto Piovesan. Grazie davvero, grazie a voi per l'attenzione, buon proseguimento. Tremonti, attrezzature e materiale per saldatura professionale a Montebelluna. Benvenuti al meteo. Pressione atmosferica in aumento. Il tempo dunque sarà buono nella giornata di venerdì 15 dicembre. Vediamo il dettaglio. Sul Veneto condizioni ancora favorevoli alla formazione di nebbie in pianura nelle ore più fredde. A seguire, e ce lo mostra la grafica, avremo un ampio soleggiamento con cielo al massimo velato. Le temperature saranno sostanzialmente stazionarie, minime tra 0 e 4 gradi, massime tra 7 e 9 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche qui prevalenza di sole, cielo pressoché sereno o al massimo poco nuvoloso. Temperature minime tra 1 e 6 gradi, massime sui 9-11 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove avremo ben poche novità. Sarà soleggiato ovunque tranne lungo il confine con l'Austria. Temperature minime tra meno 4 e 1 grado, massime sui 4-8 gradi all'incirca. Dal meteo è tutto, vi do appuntamento al prossimo aggiornamento. Tremonti, attrezzature e materiale per saldatura professionale a Montebelluna.